La gallina corre muta insieme alla fuga di quando in quando si posa su una grondaia. Il tempo di riprendersi un momento, stupida, timida, libera, ma non vittoriosa come sarebbe stato un gallo. L'unica grande bugia che riesco ad accettare del teatro è che dentro si nascondono sempre delle grandi verità. Vieni? C'è il tuo posto a teatro. Grazie. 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 Grazie.